Oh mio Dio, sono innamorata! Da vedo una ragazza tanto allegra e solare, ho bisogno di gente positiva intorno a me, gente che mi fa ride, questo sorrisone ha 36.000 denti. Mi hanno detto degli uccellini qui sull'isola che prima del nostro arrivo ci stavi un po' tanto sulla stuoia. E' una gattina, che stavo anche in piedi davanti alla stuoia. Sono arrivata qui da conquistatrice, in realtà mi sa che è più Edo che sta conquistando me alla fine. Edoardo si scorda persino della sorella Gwendalina. Per lui ormai non esisto più, sono trasparente, esiste solo lei. Non solo, il nuovo Edoardo è pieno di energie. Manca una donna, guarda, tutta stava via. Lui che fa solo la buca davanti alla stuoia dove dorme, oggi sta facendo la qualunque, cioè, ci rendiamo conto? Non mi ha fatto un c***o da quando si è arrivato sull'isola e oggi non ti ho visto, fermo un secondo. Visto, mi dà la carica, ti vedo cosa mi dà la carica. Ancora c'è energia. Mi piacione. Adesso si andrò a pescare con le varie nude. È più di un mese e mezzo che siamo qua e io Edoardo su quello scoglio non ce l'ho mai visto se non per andare al bagno. Adesso si andrò a pescare con le varie nude. Adesso si andrò a pescare con le varie nude.